ah ah venuta la pianta Grazie a tutti Grazie a tutti Ti ritravi già i tre baselli in automatico Grazie a tutti Guarda che bella che è No Spettacolona Non ti faccio niente Prima che ti spiacciono Vai là Opa E a te anche Nel bosco Prima che ti pigiano Arrivano Ah vedi che sono passati su Io ho spostato due lumache che c'era lì Dico non arrivano Andiamo a farla volto e facciamo il giro con lo alto Buongiorno Accio Buongiorno Non ho fatto il giro ai bastardi Scommetti Vengono di là Guardali Non ho fatto il giro Che fettenti ho E ho sentito un nooo Oh Oh Buongiorno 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.